Amici della Yortuning, buongiorno, siamo sempre qui in diretta finalmente da Trieste al sesto Fashion and Tuning Day. Io sono qui a intervistare. Sono Paolo dell'Audiomatrix, siamo lieti di presenziare a questo evento, appunto come negozio che si occupa di car stereo. No, aspetta un secondo, mi serve solo il nome, come ti chiami? Paolo Massimo. Ok, perciò Paolo e Massimo, dovete sapere che ovviamente questa è la prima intervista, perciò sono un po' tirati, lui è partito subito, ma cominciamo con calma. Allora, quindi voi siete qui per rappresentare il vostro negozio, giusto? Il vostro negozio si chiama appunto Matrix. E si trova dove? In via Brigata Casale 15 a Trieste. Esatto, che tra l'altro voi dovete sapere che praticamente Audiomatrix è uno dei nostri partner, vero? Nella Yortuning, sì, da subito, perciò quindi grazie ragazzi innanzitutto. Allora raccontiamo un po', voi che cosa fate e di che cosa vi occupate? Abbiamo delle macchine che grosso modo le presentiamo per impianti d'alta potenza, macchine ben suonanti come abbiamo qua due esemplari che adesso vi... Che tra un po' intervisteremo, esattamente. Allora quindi ragazzi, per riepilogare un po', Audiomatrix è una ditta che si occupa di impianti di car stereo, car audio, fate anche impianti in casa, professionale tipo cinema, locali con pressioni acustiche alte. Per esempio anche qualche locale, qualche discoteca? Certo, adesso da poco abbiamo finito anche un salone qua che hanno aperto ieri. Sì, dove? L'apertura in centro città vicino a Piazza Ponte Rosso, esattamente Goran High Styles. Ah, ok, va bene, benone, perciò quindi insomma Audiomatrix va a rispondere a tutte quelle che sono le esigenze di un praticamente impianto audio sulla macchina. Un semplice impianto di integrazione sull'impianto originale della vettura, oppure a macchine o da SPL estremi, oppure curate esteticamente con rifacimenti in resina, rifacimenti appunto estetici, illuminazione interna e quant'altro, per creare una macchina o tuning o la propria discoteca o sala da concerto, secondo le esigenze insomma. Ok, benone, e una domanda così a curiosità, fate per caso anche barche? Perché sapete noi siamo in questa zona di mare. Assolutamente sì, anche abbiamo proprio tutto il settore marino, dagli altoparlanti alle autoradio, i cablaggi e tutto. Ok, perciò quindi bene, va bene. Ok, proseguiamo. Io qui ho un Porsche, giusto? Questa è una Porsche 911 Turbo. Sì, e che cosa avete fatto dal punto di vista audio su questa macchina? Allora, qua praticamente abbiamo curato tutta la macchina da zero in su. Abbiamo lavorato dietro i sedili con un sistema di altoparlanti bassi, con sub, fino a una multiamplificazione che parte dalle porte al cruscotto e con relativi amplificatori. Ok, va bene. E quindi i vostri fornitori, le ditte alle quali vi appoggiate, io qua vedo Alpine per esempio, quali sono? Noi grosso modo lavoriamo con Alpine, Ground Zero, dopo abbiamo la Genesis come amplificazione, trattiamo la Rainbow come altoparlanti, che sono degli altoparlanti fatti a mano in Germania, varie marche che sono conosciute, insomma circa 12 marchi disponibili in negozio sempre. Ok, perciò insomma tutta quanta alta qualità, ecco. Abbiamo dall'alta qualità, come le diceva qua il mio collega, fino a macchine pressioni acustiche elevate, sono due cose ben distinte, no? Sì, esatto. E allora, un'altra domanda che io volevo fare è praticamente voi seguite anche dei circuiti, che cosa fate? Tra l'altro voi oggi siete qui per fare le misurazioni, giusto? L'organizzazione di effettuare tutte le misurazioni relative alla gara SPL, quindi con strumentazione Thermlab, che è quella ufficialmente utilizzata in questi ambiti, ci occupiamo di misurare la pressione sonora delle varie macchine, no? Ok, perciò quindi se per caso dovete organizzare una donna sappiate che possiamo dare questo appoggio, abbiamo una storicità di parecchi anni in ambito locale proprio per organizzare questi eventi insomma. Ok, va benissimo. Siamo a disposizione appunto di vari
gruppi o appunto di tuning eccetera che hanno queste esigenze, siamo lieti di poter collaborare in ambito locale. Ok, vogliamo magari lasciare qualche numero di riferimento, un numero di telefono? Ho detto appunto il nostro indirizzo, ve lo ripeto, Audiomatrix, via Brigata Casale numero 15, Trieste, il telefono è 040 82 0056 e il nostro indirizzo mail è info@audiomatrix.it. Ok, bene, mi pare che abbiamo detto tutto, volete dire ancora qualcosa? Ciao! Salutiamo tutti e vi aspettiamo. Ok ragazzi, a tra poco con la prossima intervista, ciao!